Buongiorno, cosa sta raccogliendo, signora? Posso domandarle? Sì, si chiama Nibbio. Si chiama? Nibbio. Nibbio, è un fungo? Sì. Ah, bello. E lo trova qui Sì. lungo la strada? Sì. Sì. Bellissimo. Ciocchi di legno. Sono ciocchi di legno? Sì. Sui... Sopra dove è tagliato, così, poi si infragina e crea il fungo. Una bella passeggiata. Una bella passeggiata, vado a Roma. E sono partito dall'Alto Adige. Cesare. No, vedi che non c'ha sto problema lui, vedi? Non c'ha sto problema. Mi piacerebbe a me, sa. No, c'erano due, mamma mia, Chi c'ha tempo. marito e moglie, poi anche di una certa età. Poi te l'ha acchiappata un'acqua che mamma mia era di questi tempi proprio. Oggi lui non so che succederà, ma se fa quello che ha detto ieri sera alla televisione. Piovi. Ah sì, l'ha detto la TV? Oggi, Che dice? Martedì, eccolo qua. Mercoledì, fa schifo proprio. Sì? Sì. Dopo giovedì un po' ho detto sì, poi venerdì rifà schifo, poi dopo fino al 6 ottobre è decente. Ah, ok, perché io arrivo a Roma lunedì prossimo, dovrei essere a Roma. Magari ecco fa così. Comunque sì. sempre da solo, sempre sta passeggiata, sempre passeggiata. E lui ogni albergo c'ha le signorine da retta. No! Da quelle prenotate, da retta. Va bene, Va bene. Ciao, buon buona giornata a voi. Grazie, altrettanto. Bel tempo, Altrettanto, ciao. arrivederci. Ciao. Ciao ciao. Se ti tagliassero a pezzetti, il vento li raccoglierebbe. Il regno dei ragni cucirebbe la pelle e la luna tesserebbe i capelli e il viso e il polline di Dio il sorriso. Ti ho trovata lungo il fiume che suonavi una foglia di fiore, che cantavi parole leggere, parole d'amore. Ho assaggiato le tue labbra di miele rosso, rosso. Ti ho detto dammi quello che vuoi, io quel che posso. Rosa gialla, rosa di rame, mai ballato così a lungo, lungo il filo della notte, sulle pietre del giorno. Io suonatore di chitarra, io suonatore di mandolino, alla fine siamo caduti sopra il fieno, persa per molto, persa per poco, presa sul serio, presa per gioco. Non c'è stato molto da dire o da pensare. La fortuna sorrideva come uno stagno a primavera, spettinata da tutti i venti della sera. E adesso aspetterò domani per avere nostalgia. Signora libertà, signorina fantasia, così preziosa come il vino, così gratis come la tristezza, con la tua nuvola di dubbi e di bellezza. T'ho incrociata alla stazione che inseguivi il tuo profumo, presa in trappola
da un tailleur grigio fumo. I giornali in una mano e nell'altra il tuo destino. Camminavi fianco a fianco al tuo assassino. Ma se ti tagliassero a pezzetti, il vento li raccoglierebbe. Il regno dei ragni cucirebbe la pelle. E la luna tesserebbe i capelli e il viso. E il polline di Dio il sorriso.